Se lecito giovanotto, da onde venite? Da onde siete esponi? E dicetemi ancora amico, sempre se lecito, sotto a cui camminate. Io cammino sotto cielo e sopra terra, e aonde vai vai, come arte a me favella, saccio portare saggezza, sangue e onori. Scusatemi ancora amico, perché facete l'uomo? E ho fatto l'uomo per sangue più onori, e per scacciare infami e esciadatori. Non si invochi la libertà per sottrarsi alla vaccinazione. Grazie.